Maria Paola Zedda mi ha chiesto di creare un lavoro in 2 settimane fa, forse, molto da pochissimo, e ho dovuto pensare qualcosa che in un tempo breve potesse avere un senso, un tempo breve di costruzione e di pensiero. E mi sono rifatto ad un esperimento che ho fatto quest'inverno scorso, scrivendo dei testi, tutti partendo dal fatto che questi testi dovevano essere scritti, tutte le parole dovevano iniziare con la stessa lettera, con la A, con la B, con la C. Ho fatto qualche esperimento, dopodiché ho pensato di fare tutto l'alfabeto. Per cui sono nati dei versi, canzoni, poesie, non so come definirli, che ho trovato che poteva essere un'idea iniziale per poter affrontare un progetto artistico. L'alfabeto è l'origine del linguaggio, l'origine della nostra storia raccontata, detta, per cui mi sembrava mi è sembrato uno spunto assolutamente fattibile. I testi contengono situazioni diversissime, si può dire che siano un po' il racconto del mondo. La forma, ho pensato veramente di iniettare questa idea all'interno di un contenitore ibrido, una struttura che è sì performativa, per cui non spettacolare, ma comunque poi in qualche momento scivola verso altri linguaggi. E questo è sempre, come dire, essendo io uno sperimentatore, nel senso che mi piace sempre indagare forme nuove, forme diverse, è stato proprio, come dire, un ulteriore avanzamento in quello che è il tentativo di comunicare qualche cosa. Una performance breve, inserita appunto all'interno di Campus Sud, il progetto organizzato da Maria Paola Zedda, pensato da Maria Paola Zedda e Giulia Palomba. L'intento è quello di lavorare su Gramsci, o perlomeno una declinazione del pensiero gramsciano verso territori differenti. Non so, Gramsci è talmente universale che non ho avuto molto bisogno di pensarci tanto per inserirmi dentro quello che è il suo pensiero.